Vai Lorenzo, vai Lorenzo è buona, dalla Dentro Maglioral, andiamo E la Roma in vantaggio, stavolta non lo sbaglia La prima occasione Borca Maglioral, la Roma riparte bene con i giri giusti L'assist di Pellegrini per Borca Maglioral 1 a 0 Borca Maglioral, andiamo, andiamo Borca doppietta Un gol di grande intelligenza, bravissimo, bravissimo Bravo così Palloli, ottimo, ottimo Il sacco di Borca Maglioral Vai, vai, vai Spina, vai Spina, vai Spina Mettila dietro, mettila dietro, vai Karsdorf Andiamo Rick, andiamo Rick Finalmente Roma, finalmente Roma Sponna sta porta, tiro Gooooooo Go Lorenzo, go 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 Ma mangi al microfono Ma mangi al microfono Il cardino Lorenzo Maledizione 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 4 a 3 Maledizione